Benvenuti in questa sezione dove vi racconterò e vedrete poi in video come sono i nostri sentieri alle Cinque Terre. Innanzitutto dovete sapere che sono sentieri CAI, appunto, perché sono tracciati e seguiti dal CAI e registrati. Trovate le mappe dove vi potete spostare e collegano tutte le Cinque Terre, addirittura a partire da Porto Venere fino ad arrivare a Levanto, quindi anche oltre. La cosa importante che dovete sapere è che i sentieri si possono prettamente percorrere tutti solo a piedi, a parte quelli della via alta che sono anche percorribili con le mountain bike, ma per quello poi vi dico andate magari a vedere singolarmente sentiero per sentiero. Nei prossimi video, per farvi rendere conto, a volte ce lo chiedete, ma quanto sono ripidi, ma quanto sono difficoltosi, è naturale che dipende dalle posizioni e dalle postazioni. Ce ne sono alcuni molto belli che sono panoramici, quindi il sentiero azzurro e quelli che sono diciamo in costa, che sono molto belli a picco sul mare. Ce ne sono altri che passano più in alto, che passano anche all'interno del bosco, quindi un po' più da appassionati. Ognuno, dico sempre, deve essere utilizzata un'attrezzatura giusta, un abbigliamento giusto, delle scarpe giuste, soprattutto se venite magari in vacanza, vi dico non andate con la ciabatta infradito, come ci capita spesso di trovare i clienti o comunque i turisti, perché ci rischia di farci veramente male. E il periodo è buono sia anche d'estate, soprattutto anche nella mezza stagione, perché magari quando fa caldo caldo sono tutti a picco sul mare, quindi esposti a sud-ovest, e dovete avere anche, portarvi dietro acqua e portarvi dietro un po' di materiale se avete bisogno di assistenza. Vi lascio adesso alle riprese che abbiamo fatto lungo i sentieri, così da potervi rendere conto direttamente di cosa stiamo parlando e poter vedere la bellezza dei sentieri delle Cinque Terre. Oggi partiamo dal telegrafo, ok? Siamo appena sopra Biassa e da qui si snodano due sentieri fondamentali, uno che scende giù e che va a Schiara di Tramonti, che lo vedrete poi nelle prossime serie, e da qui invece andiamo giù verso Limen, dove poi abbiamo un rustico molto bello che potete trovare sul nostro sito, e da questa parte invece si va giù a Borgo di Campi. Questa è una posizione strategica perché potete arrivare con la macchina, lasciarla qua e questo snodo poi vi collega a vari sentieri che vanno anche raggiungono altre delle Cinque Terre. Ora venite giù con noi così vi facciamo vedere anche il grado di difficoltà che ci sono nei vari sentieri. Ce ne sono alcuni che sono più impervi e particolari magari per esperti. Questo reputiamo che sia un sentiero abbastanza comodo, quindi da poter fare anche famiglie con bambini senza dover avere un'attrezzatura troppo tecnica. Bene, come vedete adesso il sentiero, da essere un po' pianeggiante, adesso inizia un po' una serie anche di scalinate un pochino più impegnative, però comunque è un sentiero molto panoramico che passa in mezzo anche ai boschi, ok? Però da qua avete una vista strepitosa. Bene, adesso vi faccio vedere una delle caratteristiche che diciamo hanno fatto conoscere le Cinque Terre un po' in tutto il mondo. Considerate che questi sono i nostri muretti a secco, quindi come vedete anche lungo i sentieri questi muri che negli anni erano stati appunto mantenuti dai nostri contadini che dopo il Medioevo che sono stati realizzati, considerate che anche oggi ci sono proprio degli operai specializzati per questa tecnica, quindi non viene usato il cemento proprio perché il muro deve essere traspirante e quando piove l'acqua deve poter passare senza creare smottamenti. Bene, una cosa importante se venite a fare dei giri appunto per i sentieri del CAI sono questi simboli qua, quindi questi segni bianchi e rossi sono quelli che vi fanno capire che siete sul sentiero giusto, quindi non vi state perdendo. Mi raccomando, quando scendete giù dovete sempre monitorare, soprattutto quando ci sono magari delle curve, dei bivi o dove non avete orientamento, guardate sempre sia sugli alberi che sulle rocce, vedrete questi segni qua. Bene, adesso come vedete in alcuni punti il sentiero diventa un pochino più tecnico. Come vedete non serve un abbigliamento troppo sportivo, quindi potete venire, le calzature magari sì, è sempre meglio avere una calzatura un po' più tecnica per non avere problemi alle caviglie.
Come vedete in questo punto il sentiero si incomincia a stringere, diventa un pochino più, non pericoloso, ma dobbiamo stare un pochino più attenti. Come vi ripeto sempre, l'importante è che seguite queste indicazioni, quindi se avete queste davanti non vi potete perdere e mi raccomando rimanete concentrati sempre su dove appoggiate i piedi. Bene, adesso siamo arrivati vicino all'azienda agricola La Stella di Limen, che costeggia appunto questo sentiero. Questo è un intervento veramente bellissimo che è stato fatto da questo imprenditore con sua moglie, che hanno investito, stanno ancora investendo e hanno realizzato questa azienda agricola che ha recuperato praticamente tutta la collina. Qui ora vedete cosa vuol dire amare le Cinque Terre e investire per recuperare il territorio e per mantenerlo. Considerate che qua, ora poi le vedrete anche col drone, le riprese, sono quasi 5 ettari di vigneti che sono stati recuperati. Qui, se vedete le foto di come era prima, era tutto bosco praticamente, era rimasto tutto abbandonato. Questi imprenditori agricoli hanno deciso, hanno sposato una filosofia che era come la nostra e piano piano stanno recuperando e hanno creato questa azienda agricola che produrrà vini e tutta una serie di altre cose, e si spera che per quest'estate potete già venire a fare delle degustazioni qui all'interno della Stella di Limen. Ora continuiamo nel nostro sentiero. Camminando lungo questo sentiero si trovano delle postazioni bellissime. Questo per esempio è un punto dove uno si può fermare un attimo a riposarsi e guardate la vista che c'è. Ma ora vi volevo far riflettere un po' sulle emozioni che si provano percorrendo questi sentieri. Qui arrivati in mezzo a un'azienda agricola bellissima, ci sono i fiori, comunque ci sono le piante, è un'azienda agricola biodinamica e biologica, e anche proprio l'aria che si respira e le emozioni ti fanno un po' entrare in armonia con te stesso, ma soprattutto consiglio queste passeggiate a chi magari viene da una zona magari stressante oppure nei weekend che vi volete rilassare. Queste sono camminate che vi fanno proprio riprendere da tutti i punti di vista, quindi sia psicologico, sia interiore, emozionale e sia anche dal punto di vista atletico, perché comunque fare delle passeggiate qua fanno bene, si respira un'aria pulita, avete comunque una zona panoramica e poi nulla vieta che durante il sentiero trovate anche delle postazioni dove magari degustare i prodotti tipici della zona. Quello poi lo vedrete nelle prossime serie del nostro percorso, perché il nostro obiettivo è andare proprio a scegliere delle eccellenze del territorio, sia per quanto riguarda i vini, sia per quanto riguarda le escursioni, ma soprattutto anche chi produce prodotti tipici, quindi parleremo delle acciughe, parleremo del pesto e parleremo di tanti altri fattori che fanno diventare le Cinque Terre un qualcosa da visitare da tanti punti di vista. Facciamo vedere come sono strutturati appunto i nostri trenini, come li chiamiamo noi, e le nostre cremagliere. Vedete che hanno questa struttura in acciaio e questo binario su cui il trenino praticamente sale su. Quindi questi poi arrivano dove si fermano, appunto questo all'interno della proprietà e gli altri che girano in mezzo ai terreni dove potete trasportare il materiale e vengono utilizzati prettamente dalla cantina per quanto riguarda la vendemmia.